Io non ho avuto la mania di conoscere una mia nonna che si chiamava Esmeralda a me questo nome piacque così tanto che per irriverenza mi sembra anche di aver scritto una delle più brutte canzoni in assoluto allora la canzone fa Mia cara Esmeralda lo sai che con te mi trovo assai bene, mi trovo la re vorrei solamente capire perché la sera dell'ultimo non sei con me Mia cara Esmeralda son triste perché stasera non posso raggiungere te le lacrime amare non piango perché se fassi rovina il parquet Mia cara Esmeralda se ritornerai una buona azione di certo farai Io me ne andrò a letto pensando un po' a te che mai chiuso a chiave c'è dal 23 che mai chiuso a chiave c'è dal 23 rifpl representa internazioni che fai immaginare Grazie.